Dopo la visita a Venezia, il premier Giuseppe Conte ha firmato lo stato di emergenza, in arrivo 20 milioni di euro, l'impegno del governo per la città. Un giorno di tregua dopo la grande paura, Pellestrina splende il sole, ma ovunque si guardi evidenti i segni dell'acqua alta che ha invaso case e negozi. Il racconto di Lenio Scarpa, figlio del muratore che martedì sera è morto fulminato a Pellestrina. Mio padre, dice, cercava di salvare la sua casa. A Venezia anche Silvio Berlusconi per rilanciare il completamento del Mose a difesa della città e una colletta tra stati per contribuire alla salvaguardia della città e del suo patrimonio. Dai disastri del maltempo all'emergenza ricostruzione per Venezia, che oggi è la costa veneta, il commento del nostro direttore, la cassa si muove a disastro avvenuto. L'acqua alta non ha intaccato alcun pezzo pregiato del patrimonio della Fondazione Querini Stampaglia, ma i danni sono comunque ingenti. Il primo piano dell'antico palazzo è andato allagato. Danni seppur meno ingenti anche a Mestre. Il vento ha colpito il pallone del tennis alla Canottieri di Mestre. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. Dunque anche questa mattina sopralluogo del premier Giuseppe Conte, che insieme al governatore Zai è stato a Pellestrina per toccare con mano quelli che sono stati i disastri causati dall'acqua alta di martedì notte. Poi è corso a Roma per il Consiglio dei Ministri e la notizia è arrivata pochi minuti fa, è stato firmato lo stato di emergenza, in arrivo per Venezia 20 milioni di euro. Tutto questo nel nostro servizio d'apertura. Prima il vertice in prefettura, poi il sopralluogo nelle zone più colpite dall'acqua grande, la seconda più alta della storia. È iniziata presto la giornata veneziana del premier Giuseppe Conte, che ha assicurato l'impegno del governo per risanare le ferite di una città che il sole non riesce a coprire. Già oggi la firma dello stato d'emergenza. Nel Consiglio dei Ministri di oggi adotteremo il decreto che dichiara lo stato d'emergenza, ci è stato richiesto dal Presidente della Regione, e poi questo ci consentirà ovviamente di varare già le prime dotazioni finanziarie per quanto riguarda le spese di primo soccorso, le spese volte a ripristinare la funzionalità dei servizi. Subito i primi ristori, 5.000 euro a ciascun privato e 20.000 per le imprese. Questi soldi potranno arrivare subito e ovviamente saranno per ristorare i danni. Annunciata poi la convocazione del comitatone per Mose e grandi navi il 26 novembre. A breve la nomina del supercommissario per il Mose che, ha detto il ministro alle infrastrutture Paola De Micheli, sarà Elisabetta Spitz, ex direttore dell'Agenzia del Demanio. Commissario infine il sindaco Brugnaro. In prefettura e poi a Pellestrina anche il governatore Zaia. Abbiamo parlato delle modalità, abbiamo parlato della possibilità e ho anche chiesto che siano dati pieni poteri al sindaco su questo fronte. Spero che venga accolto anche questo, limitatamente la città di Venezia. Dopodiché ovviamente saranno tutte le intese con la regione. Mose, la partita del Mose è fondamentale risolvere, vedere Mose in funzione. Ricordo che questo è un cantiere dello Stato e non della regione del Veneto. C'è ancora qualche lazzarone in giro che pensa che sia un cantiere della regione. Come detto questa mattina, il premier Conte è stato in visita a Pellestrina. Dopo il sopralluogo ha annunciato che i primi aiuti saranno immediati, promettendo anche il suo interessamento per sbloccare i fondi che l'isola ancora attende dal 2010. Stanzieremo subito fino a 5.000 euro per i privati che hanno subito danni, fino a 20.000 per gli esercizi commerciali, per i commercianti, per chi ha attività produttive generali. Il Presidente del Consiglio dei Ministri Giuseppe Conte arriva nell'isola di Pellestrina, piegata ma non spezzata dall'alta marea. Insieme al governatore del Veneto Luca Zaia e al sindaco di Venezia Luigi Brugnaro si reca in sopralluogo nelle zone più colpite dell'isola e poi annuncia. Questo lo potevo far subito, capito? Perché nominiamo il sindaco commissario per poterli spendere subito. Poi chi ha avuto maggiori danni, ovviamente la fase 2 aspetta un pochino. Speriamo che la manutenzione funzioni. Allora, forse credo in giro per il mondo la cosa più veloce è un po' difficile farla, cioè arrivare sul posto, arrivare al Consiglio dei Ministri, fare e dire. Va bene, dai. Abbiamo fiducia, dai. Anche per quanto riguarda i lavori del Mose, il Premier ufficializza la data del prossimo comitatone. Adesso faccio il 26 la riunione del comitatone a Palazzo 10, torno al tavolo,
Conte conferma così la volontà del governo di arrivare a una conclusione dei lavori del Mose nella primavera 2021, ma non si sottrae allo stesso tempo alle critiche della popolazione esasperata. Dovrebbe già essere in funzione il Mose, dovrebbe già essere in funzione. E si parla del 22. Primavera che non si parli dopo sarà un'opera incompiuta. E intanto a Pellestrina i cittadini lavorano per pulire case e negozi. Un giorno di tregua dopo la grande paura. A Pellestrina splende il sole, ma ovunque si guardi sono evidenti i segni dell'acqua alta che ha invaso case e negozi. L'acqua, come potete ben vedere, ha scavalcato il muretto, distruggendolo addirittura. Le pompe non hanno funzionato, è stata appunto una tragedia. Oggi è il giorno della conta dei danni. I cittadini cercano di recuperare quel poco che si è salvato. Adesso abbiamo tutto fuori là, buttato. Quindi l'acqua è rimasta fino a ieri sera. Fino a ieri sera. Vede anche qua, Si vede ancora il segno dell'acqua. qua, salottino, tutto. In fondo all'inalto. Fino a ieri l'acqua era. Sì, posso vedere. Sì, ieri alle 11. Ieri sera, è andata via ieri sera. E là dentro le credenze. Abbiamo perso tutto. Ora è fondamentale intervenire per evitare che si ripetano situazioni simili nei prossimi giorni, quando è atteso un ulteriore peggioramento. Adesso però è arrivato il momento di fare in modo di far funzionare tutto, sia la parte idraulica, queste pompe devono funzionare, perché è inammissibile che per 20 ore le persone devono stare sotto acqua per 20 ore addirittura. Questo non deve più succedere. È essenziale riparare quanto prima il muretto di protezione, perché già domani e domenica potrebbe essere necessario che il muretto di protezione sia di nuovo agibile. Se così non sarà, è importante che i mezzi di soccorso, i pompieri con le loro pompitrovole stiano fermi in isola per qualche giorno. Restiamo a Pellestrina con il racconto di Ilenio Scarpa, figlio del muratore che martedì sera è morto fulminato mentre cercava di mettere in sicurezza la sua casa invasa dall'acqua. Ha gli occhi lucidi ed è ancora scosso. Tutta l'isola di Pellestrina, una comunità di circa 3.500 residenti con 1.500 famiglie, si è stretta attorno a lui. Parla Ilenio Scarpa, artigiano locale e figlio dell'anziano muratore che ha perso la vita. Per staccare una spina ha perso la vita così all'improvviso. E un'altra persona a Pellestrina lo stesso è successo, insomma era dentro casa, è sceso giù dalle scale e all'improvviso ha messo il piede proprio giù, perché era al piano superiore, ha messo il piano al piano terra e all'improvviso è scattato il salvavita, altrimenti era un'altra persona che moriva sul colpo. Una tragedia, ma già il cuore in gola per quello che potrebbe succedere domani sera con la prossima mareggiata. Ma circa 10-15 centimetri, ma ieri abbiamo lavato tutto, abbiamo sistemato tutto e quindi anche l'associazione Confartigianato ha mandato Federico che ha il sede dell'ufficio al Lido e abbiamo dato una bella pulita e adesso ci prepariamo per la seconda ondata. L'isola si sta organizzando per stare vicina il più possibile con varie iniziative alla famiglia così duramente colpita. Il delegato del sindaco Alessandro Scarpa Marta, dal canto suo, si è immediatamente messo a disposizione. Nella corsa di solidarietà di tanta gente, da segnalare l'iniziativa della Proloco dell'Ide Pellestrina, che sabato mattina, dalle ore 9 alle 13, allestirà un gazebo in Gran Viale al Lido davanti a Piazzetta Lepanto per raccogliere elettrodomestici e beni di prima necessità da donare alle tante famiglie che in questa tragica acqua alta eccezionale hanno perso tutto. In caso di maltempo, l'iniziativa si terrà in patronato a Santa Maria Elisabetta. E oggi a Venezia è arrivato Silvio Berlusconi per rilanciare il completamento del Mose e una colletta tra stati per contribuire alla salvaguardia di Venezia e del suo patrimonio. Silvio Berlusconi, stivale di gomma come calzari, arriva in motoscafo attraccando direttamente a San Marco, che sono da poco trascorse le 12:30. Ad accoglierlo per gli onori di casa il primo cittadino Luigi Brugnaro.
Come stai? Ciao, benvenuto a Venezia. Benissimo. Ciao Sindaco. Ciao, grazie, sei qua. Insieme al presidente di regione Luca Zaia, che però resta il tempo di un fugace saluto e di un caloroso abbraccio. Tutto a posto, ciao. Nell'eccezionalità della seconda acqua alta della storia di Venezia, la visita si contestualizza con una presa visione dei danni inferti alla città e al suo patrimonio. Da qui le proposte avanzate dal partito, le prime. Abbiamo anche presentato già sia in Senato che alla Camera una nostra richiesta per un finanziamento immediato e anche per quanto dell'Europa abbiamo intenzione di presentare anche una domanda per far sì che ciò che spenderemo per la messa in funzione del Mose e per le altre cose venga considerato fuori dal patto di stabilità. Silvio Berlusconi ha fatto un lungo giro per la città accompagnato dal sindaco Luigi Brugnaro, che a detta di Berlusconi sarà il nuovo doge della città, è così? Certamente ne ha le qualità e perciò auguri. Sindaco. Sì, stiamo scherzando. D'altra parte, in una situazione così io voglio ringraziare il Presidente, io l'ho invitato personalmente. L'indicazione di Berlusconi: conferire al sindaco di Venezia poteri speciali per gestire in prima persona le emergenze. E che quindi sia il sindaco Brugnaro a controllare lo sviluppo dei lavori che restano. Circondato da cronisti giunti da ogni dove, compresi dall'estero, il suo tour alla Basilica di San Marco tra emozione ed una richiesta al mondo intero dopo l'incontro con il patriarca Moraglia. Io penso che se ci fosse una spesa diciamo di 200 milioni, i tre quarti di questa spesa potrebbero essere sostenuti da singoli stati che poi si guarderebbero l'uno all'altro per vedere di non fare brutta figura l'uno nei confronti dell'altro e magari un quarto circa anche da privati. Lei un regalo lo farebbe alla città? Io certamente sì, sto pensandoci proprio. Tante le cose dette ai giornalisti, tra cui il lancio di Brugnaro come suo possibile successore e la questione autonomia del Veneto a 2 anni dall'esito del referendum. Sono convinto che si debba andare avanti su un'autonomia per tutte le regioni italiane. E su quanto accaduto a Venezia il commento del nostro direttore Luigi Bacialli. E ora ovviamente, come era prevedibile, tutti al capezzale dalla grande malata. Venezia ferita da questo tremendo fortunale, da questa ondata di maltempo senza precedenti, sono tutti lì che piangono, versano lacrime amare, dimentichi di quello che non è stato fatto finora. Nessuno ha delle responsabilità, c'è uno scaricabarile imbarazzante e sono tutti lì che fanno la solita passarella. Il Presidente del Consiglio Conte, la Ministra De Micheli in questo caso, poi leader politici, ne sono arrivati oggi, ne arriveranno nei prossimi giorni ed è la solita situazione piuttosto grottesca della politica, delle istituzioni nazionali e locali che dopo anni di mobilismo e dopo una catastrofe annunciata, un'apocalisse che era prevedibile, fanno finta di nulla. Come potrà salvarsi Venezia? Per fortuna Giuseppe Conte ha detto l'unica cosa giusta e saggia, che è quella di finire questo benedetto Mose, che era stato progettato nel 1988, i cui lavori sono iniziati nel 2001 e sono passati tutti questi anni col tira e molla, i comitatoni, ce ne sarà uno tra l'altro nei prossimi giorni, perché qua si va avanti di tavolo in tavolo, no? Si prendono grandi decisioni, si fanno grandi strategie e poi di concreto si fa poco o nulla. Tutti piangono, tutti si disperano, dimentichi poi del dolore dei cittadini che sono quelli più colpiti, si parla della Fenice allagata, della Basilica di San Marco, che ovviamente potrebbe subire, ha già subito gravi danni, e la gente, i commercianti, i negozianti dei piani terreni. Sindaco Brugnaro, non c'è bisogno di documentare i danni. Quando si va sotto 1,89 m d'acqua, o 1,87 m quello che è stato, e quello che fu nel 1966, c'è poco da documentare. Si va sotto completamente e si va sotto, vorrei ricordare, anche a 1,40, anche a 1,50, e se non è l'80% della città, è il 50, il 60%, e sono tutti poveri cristi che lavorano e che ancora una volta si ritrovano in ammollo. Il sindaco Cacciari diceva anni fa, altro che Mose,
altro che Mose, bastano gli stivali. Sì, adesso ci vuole la muta da sub o lo scafandro da subacqueo, perché non ci sono alternative al Mose, almeno ne avessero proposta qualcuna, l'hanno proposta ma evidentemente non era valida. Se anche questa non è la soluzione ideale, 95% dei lavori conclusi, finitela, terminatela e vediamo se questo benedetto Mose funziona. Ma qui, come al solito, il sistema è sempre questo: si fanno le promesse, si prendono degli impegni solenni, poi cambia il governo, arriva il Presidente del Consiglio successivo, ne sono già passati 5 o 6, con il Ministro delle Infrastrutture, era Toninelli, figuratevi, adesso era De Micheli, poi cade il governo e si ripresenta un altro Presidente del Consiglio. È lo stesso sistema con cui stanno affossando, anzi sarebbe meglio usare un altro termine, affondando l'autonomia. No? Si rinvia tutto di anno in anno, di mese in mese, sperando che tutto poi si areni. Venezia deve reagire, deve protestare, deve responsabilizzare chi l'ha ridotta in questo stato e non assolvere invece qualcuno. Ci si aspetta da Venezia una reazione forte e un sostegno forte a chi si spera, non è mai troppo tardi, questa volta cercherà veramente di trovare una soluzione definitiva e radicale. È il momento di fermarci per qualche istante di pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta, andiamo a vedere i danni causati dall'acqua alta alla Fondazione Querini Stampaglia. Siamo sul centinaio di mila euro assolutamente e stanno emergendo piccole cose, gli ascensori sono stati completamente sommersi e non li ho ancora ripristinati. La violenza dell'ultima acqua alta non ha risparmiato neppure parte di libri, attrezzature e arredamenti della Querini Stampaglia, la storica fondazione veneziana nata nel 1869 col compito di promuovere il culto dei buoni studi e delle utili discipline. Di fronte all'eccezionalità di 187 centimetri, poco hanno potuto i sistemi di difesa messi a punto nel corso degli anni. Tutto il piano terra è stato completamente allagato, pur essendo stato restaurato negli ultimi 30-40 anni e portato ad un'altezza di 1,60 sulla quota di medio mare. Ma è esattamente il canale che ci perimetra, che è entrato completamente all'interno, con onde addirittura. Quanti libri sono stati danneggiati e ci sono anche libri di valore? Allora, sono per la maggior parte libri di letteratura moderna, contemporanea. Diciamo che in sede sono circa 200 metri lineari, con una piccola parte di fine 800 inizio 900 che sta già però partendo per il recupero. La destinazione è una ditta specializzata di Bologna. Il recupero in questi casi prevede che i libri siano prima congelati per bloccare i danni dell'acqua e poi asciugati con tecniche speciali pagina a pagina. Colpita come tutta la città, la Querini Stampaglia si sta rialzando come il resto di Venezia anche grazie ai volontari, come i ragazzi del liceo Foscarini, impegnati in alcuni piccoli ma preziosissimi interventi. Rimane però il fatto che anche qui l'acqua alta del 12 novembre ha lasciato un segno profondo. Devo dire, da moltissimi anni stiamo lavorando a un riequilibrio difficilissimo del bilancio con quotidiane, economie, tagli, risparmi, e devo dire che queste spese improvvise che sono ingenti, sì, è come se ci rendessero vani tutti gli sforzi che stiamo facendo. E adesso i danni del maltempo a Mestre. Il maltempo di martedì sera ha colpito anche la Canottieri di Mestre, non tanto per l'acqua alta come invece è accaduto lo scorso anno con la tempesta Vaia, quanto per il fortissimo vento. I danni maggiori li ha subiti il pallone del tennis. Guardate, questi pali di ferro sono stati completamente divelti. Quest'anno fortunatamente, forse perché li abbiamo anche rinforzati, i pontili hanno tenuto. Invece purtroppo quello che c'è stato, l'acqua è arrivata fino a dentro gli spogliatoi della nostra palazzina, però salvo qualche barca che è stata rovesciata, ma niente di particolare, il danno grosso è stato del vento. Un disastro, era sui 53-55 nodi, abbiamo visto quindi oltre i 100 km all'ora.
È durato fortunatamente poco, perché io lo tenevo controllato con un'app che c'è qua con la stazione meteo, però è stato veramente devastante. Abbiamo 3 palloni, di cui uno singolo che fortunatamente è il più recente, non ha subito danni, mentre ha subito grossi danni il secondo capannone che copre 2 campi. La prima botta l'ha avuta praticamente quando il pallone ha ricevuto l'impatto del vento, praticamente è andato giù. Andando giù si sono spaccate diverse lampade. Praticamente si è squarciata, come dice, si è squarciato il pallone all'altezza della, questa è una porta di emergenza, anche lì vedi sotto lì. Ma il danno poi che praticamente è quello che dà l'idea di quanto forte era sto vento. Tutta la struttura, vedi, la struttura è collegata al pallone con dei tubi di ferro, li ha divelti completamente, non ci sono più. A quanto ci vorrà più o meno per farlo tornare, per rimetterlo in sesto? Per rimetterlo in sesto noi pensiamo che nel giro di una settimana riusciamo a tornare alla normalità. È tutto, previsioni del tempo, grazie per l'attenzione, arrivederci. Bentrovati al meteo. La giornata di venerdì 15 novembre vedrà condizioni di tempo fortemente perturbato. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto maltempo intenso con rovesci e temporali per tutta la giornata, anche forti. Sulle zone montane e pedemontane quantitativi abbondanti. Venti tesi a tratti forti di scirocco sulle aree costiere e sulle pianure limitrofe. Temperature minime tra 6 e 11 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 7 e i 16 gradi. E sarà instabile anche sul Friuli Venezia Giulia, con precipitazioni temporalesche diffuse, vedete, e non si escludono anche locali nubifragi. Vediamo anche le temperature, le minime saranno comprese tra 8 e 11 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 12 e i 15 gradi. Ci spostiamo infine sul Trentino Alto Adige, dove la situazione sarà identica, con piogge dappertutto, anche di forte intensità. Quota neve intorno ai 1400 metri. Temperature minime tra 3 e 4 gradi, massime oscillanti invece tra i 5 e i 6 gradi. Dal meteo per ora è tutto, buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci.